Scuotere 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 Ricorda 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 Parete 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 Stasera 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 Nebbioso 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 Impressionare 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 Messaggio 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 Temperatura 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 Piangere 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 Artista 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 Scuotere Scuotere Ricorda Ricorda Parete Parete Stasera Stasera Nebbioso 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 Impressionare Impressionare Messaggio Messaggio Temperatura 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 Piangere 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 Artista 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 Tutti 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 Stu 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 Rispetto Rispetto Nevoso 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 Come Come Fuoco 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 Astuccio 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 Inventare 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 Scienziato Tutti Tutti Stupefacente Stupefacente Popolare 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 Rispetto Rispetto Nevoso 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 Come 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 Fuoco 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 Inventare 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 Scienziato Scienziato Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Mossa. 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 Preferito. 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 Orecchio. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Pesse porto. Pesse porto. Pesse porto. Pesse porto. Salutare. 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 Cura. Cura. Cura Cura Galleggiante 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 Dimenticare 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 Far cadere Far cadere Mossa Mossa Preferito Preferito Orecchio Orecchio La minestra La minestra Passaporto Passaporto Salutare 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 Cura Cura Galleggiante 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 Dimenticare Dimenticare IMPIEG IMPIEGATO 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 RAGIUNGERE raggiungere attività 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 cuore cuore negozio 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 strano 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 opinione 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 salute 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 palla palla famoso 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 impiegato impiegato raggiungere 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 attività attività cuore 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 negozio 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 strano strano limanci skk sutta sutta l'uomo sutta sutta dica sutta FAMOSO GIALLO SOLIDO SOLIDO GAMBA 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 CARTOLINA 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 VENIRE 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 CALENDARIO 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 Il lungo, il lungo, il lungo, il lungo. Punto, punto. Punto, sinistra, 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 sinistra. Servizio, servizio, servizio. Servizio, giallo, giallo. Solido, solido. Gamba, gamba. Cartolina, cartolina. Venire, venire. Calendario. Calendario. Lungo. Lungo. Punto. Punto. Sinistra. Sinistra. Servizio. Servizio. Mentre. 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 Pochi. pochi ricco ingegnare giocattolo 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 nessuno nessuno povero povero catturare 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 attraverso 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 mentre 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 pochi pochi ricco ricco ingegnere ingegnere giocattro negli nel Fretta Catturare Catturare Attraverso Attraverso Elemosinare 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 Sapone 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 Coda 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 Corridore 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 Fumo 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 Ciotola Significare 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 Vestito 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 Macchina Scegliere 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 Elemosinare Elemosinare Sapone Coda Corridore Corridore Fumo Fumo Ciotola Ciotola Significare Significare Vestito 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 Macchina Macchina Scegliere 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 Partire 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 Giocare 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 Telescopio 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 Differenza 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 Asciutto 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Psychologico RICICLARE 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 Cielo Cielo Modificare Modificare Unite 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 Partire Partire Giocare Giocare Telescopio Telescopio Differenza Differenza Asciutto Asciutto Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Riciclare Riciclare Cielo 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 Modificare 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 Mite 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 Centro Centro Commerciale Centro Commerciale Centro Commerciale proprietario il giro il giro studia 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 soleggiato o soleggiato o soleggiato o soleggiato caccia dentista chiaro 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 mattina centro commerciale centro commerciale proprietario proprietario il giro il giro il giro studia studia soleggiato o soleggiato caccia caccia Dentista Dentista Chiaro Chiaro Ridere Ridere Pianta Pianta Chiesa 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 Simbolo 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 Favola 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 Cercare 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 Sicuro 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 Perchè Capo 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 Rumore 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 Collegare Bellare Collegare L'abilitazione collegare Qui Debitazione Collegare Chiesa Simbolo Simbolo Favola Favola Cercare Cercare Sicuro Sicuro Perché Perché Capo Capo Rumore Rumore Collegare Collegare Nulla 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 Pagare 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 Internet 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 Secchio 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 Piovoso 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 Gráfico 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 Proprio. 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 Inviare. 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 Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Nulla. Nulla. Pagare. Pagare. Internet. Internet. Secchio. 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 Piovoso. Piovoso. Pericoloso. Pericoloso. Grafico. Grafico. Proprio. Proprio. Inviare. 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 Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Debole. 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 Veloce. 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 Ambiente. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Violento. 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 Itinerario. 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 Aereo. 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 Vero? Aereo. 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 Debole. Veloce. Veloce. Ambiente. Ambiente. Qualche volta. Qualche volta. Violento. Violento. Già. Già. Itinerario. Itinerario. Aereo. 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 Vero? Vero? Bloccare. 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 Spingere. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Promemoria Bene Bene Mercato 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 Presto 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 Plastica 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 Muglie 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 Cameriere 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 Bloccare Bloccare Spingere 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Promemoria Promemoria Bene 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 Mercato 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 Presto Presto Plastica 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 sopravvivenza angelo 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 parco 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 angelo parco parco ciao ciao luci del sole luci del sole avanti avanti pilota pilota elettrico elettrico classico classico indiano indiano nuovo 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 comunicare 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 Nato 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 Medicina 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 Per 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 Principale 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 Terra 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 Ragazzo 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 Uovo Uovo E E E E E Nuovo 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 Comunicare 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 Abba Dos indicare Comunicare Alla ragazzo uovo e e veicolo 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 selvaggio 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 drago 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 click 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal posto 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 salvare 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 conservare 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 tu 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 squillare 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 veicolo veicolo selvaggio selvaggio drago drago clic clic a partire dal a partire dal posto posto salvare salvare conservare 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 tu tu squillare squillare salire elettronico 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 classe rapporto amico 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 fratello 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 torta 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 lento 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 prestare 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 intelligente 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 bianca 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 elettronico elettronico classe classe rapporto rapporto amico amico fratello fratello torta torta lento lento prestare prestare intelligente intelligente bianca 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 buco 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 importante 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Bisogno. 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 Viaggio. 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 Davanti. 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 Mettere. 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 Rallegrare. Rallegrare. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Bisogno. Bisogno. Viaggio. Viaggio. Davanti. Davanti. Mettere. Mettere. Insetto. Insetto. Casco. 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 Alimentazione. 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 saltare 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 maestro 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 regina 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 ferrovia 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 tacchino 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 costruire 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 speciale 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 grande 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 casco calcio casco alimentazione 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 saltare saltare maestro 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 Ferrovia Pecchino Pecchino Costruire Costruire Speciale Speciale Grande Grande Roccia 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 Divertente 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 Nube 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 Perdere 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 nascondere giù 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 rifiuto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato scorta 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 roccia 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 divertente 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 nube nube perdere perdere notte notte nascondere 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 giù giù rifiuto rifiuto a buon mercato a buon mercato a buon mercato scorta scorta costruzione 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 vacanza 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 riga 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 informazione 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 sciare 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 insieme INSIEME INCONTRO INCONTRO FORTUNA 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 ISOLA ISOLA FORTUNA VACANZA VACANZA RIGA INFORMAZIONE INFORMAZIONE FORTUNA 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 INCONTRO INCONTRO FORTUNA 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 ISOLA ISOLA FORTUNA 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 CANE CANE POSTA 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 BIGGLIETTO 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 PRESIDENTE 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 VENDERE VENDERE NOI Noi Ritorno Ritorno Domanda Domanda Danno Danno Ape Ape Cane Cane Posta Posta Biglietto Biglietto Presidente Presidente Taglia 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari programma strada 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 riso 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 bello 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 ventoso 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 maschio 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 tavola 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 introdurre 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 taglia Taglia Uomo d'affari Uomo d'affari Programma Programma Strada Strada Riso Riso Bello Bello Ventoso Ventoso Maschio Maschio Tavola Tavola Introdurre Introdurre Pasto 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 Senza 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 Lezione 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 A A A A A Gettare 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 Miele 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 Durante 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 Storico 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 Museo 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 Miele Miele Solitario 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 Pasto Pasto Senza Senza Lezione Lezione A A Gettare Gettare Miele Miele Durante Durante Storico Storico Museo Solitario Solitario Bottegaio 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 Sentire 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 Nel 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 Soldato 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 Albero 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 Spazio Spazio I Soldi I Soldi I Soldi I Soldi I Soldi I Soldi Beri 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 L' Storico Bottegaio Bottegaio Controi Sentire Sentire Bottegaio Bottegaio Soldato Albero Spazio I soldi Combattente Bere Diligente Diligente Esame Esame Diventare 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 Fa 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 Cerchio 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 Giro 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 Anche Manifesto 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 Perdere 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 Fallire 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 Do portal Vedere diventare fa fa cerchio cerchio giro giro anche anche manifesto manifesto perdere perdere fallire fallire vedere vedere sicurezza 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 obiettivo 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 credere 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 passato passato friggere friggere rilassare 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 lato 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 angolo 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 esempio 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori sicurezza sicurezza obiettivo credere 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 passato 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 friggere friggere rilassare rilassare passato lato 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 angolo lato Al di fuori. Madre. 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 Febbre. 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 Fatto. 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 Direttore. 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 Luna. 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 Quartiere. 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 Ombedire. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Essere. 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 Altro. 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 Madre. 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 Febbre. Febbre. Fatto. Fatto. Direttore. Direttore. Ombedire. Luna. Quartiere. Quartiere. Ombedire. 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 Sito web. Sito web. Essere. Essere. Altro. Altro. Nebbia. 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 Dio. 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 Scusa. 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 Poesia. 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 Capitale. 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 Poesia. Permettere. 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 Posare. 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 Scienza. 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 Appena. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Nebbia. Nebbia. Dio. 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 Scusa. Scusa. Poesia. Poesia. Capitale. Capitale. Permettere. Permettere. Posare. Posare. Scusa. Scusa. Scienza. Appena. Appena. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Percento. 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 Bruciare. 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 Forbici. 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 Personaggio. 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 Traffico. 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 Sussurro. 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 Dipingere. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Rosa. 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 Simpatico. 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 Percento. Percento. Bruciare. Bruciare. Forbici. Forbici. Personaggio. Personaggio. Traffico. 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 Sussurro. Sussurro. Dipingere. Dipingere. La neve. La neve. Rosa. Rosa. Simpatico. Simpatico. Morbido. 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 Ragionare. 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 Suggerire. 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 Ascolta. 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 Mais. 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 Ordine. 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 Mostrare. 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 Mnuvoloso. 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 Genere. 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 Mnuvoloso. Mnuvoloso. Regionare. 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 Ascolta. Mais. Mais. Ordine. Ordine. Mostrare. Mostrare. Nuvoloso. Nuvoloso. Genere. Genere. Ancora. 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 Rettangolo. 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 Vincere. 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 Lontano. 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 Scoprire. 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 Sopra. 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 Tomba. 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 Luce. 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 Banana. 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 Chgi. Poi. Poi. immaginare ancora rettangolo vincere lontano scoprire scoprire sopra sopra tomba luce luce banana banana immaginare immaginare pianeta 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 programmatore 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 caldo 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 maglietta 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 accadere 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 ghiglio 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 tredici futuro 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 lieto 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 costoso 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 Pianeta Pianeta Programmatore Programmatore Caldo Caldo Maglietta Maglietta Accadere Accadere Ghiglio Ghiglio 13 13 Futuro Futuro Lieto Costoso Costoso Marcatore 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 Natura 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 Semplice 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 Sù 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 Città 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 Banca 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 Pianista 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 Sottrarre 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 animale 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 Portafortuna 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 Marcatore Marcatore Natura Natura Semplice Semplice Su Su Città Banca Banca Pianista Pianista Sottrarre Sottrarre Animale Animale Portafortuna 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 Freddo Freddo Giro Giro Turistico Giro Turistico Giro Turistico Intelligente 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 Coraggioso. Grazie. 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 Come. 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 Straniero. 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 Eccellente. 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 Pieno. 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 Forte. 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 Freddo. Freddo. Giro turistico. Giro turistico. Giro turistico. Intelligente. Intelligente. Coraggioso. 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 straniero eccellente pieno attore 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 aquilone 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 taglio di capelli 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 signore un altro cucinare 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 cavallo cavallo raccogliere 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 Asia Asia assonnato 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 attore attore aquilone aquilone taglio di capelli taglio di capelli signore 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 un altro un altro un altro cucinare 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 cavallo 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 raccogliere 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 assonnato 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 fresco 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 impostato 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 Ciclo. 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 Buio. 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 Dramma. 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 Combattimento. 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 Segreto. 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 Evento. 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 Totale. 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 Volontario. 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 Fresco. Fresco. Impostato. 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 Capo. Capo. Circo. Scunto. Circo. Circo. Combattimento Segreto Segreto Evento Evento Totale Totale Volontario Me stessa Tigre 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 Blu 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 Cartone Animato Cartone Animato Invitare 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 Interサ Voglio Invitare generalmente mezzo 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 fortunato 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 biblioteca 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 space shuttle space shuttle space shuttle me stessa me stessa tigre tigre blu blu cartone animato cartone animato invitare invitare generalmente generalmente mezzo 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 fortunato fortunato biblioteca biblioteca space shuttle space shuttle difficile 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 tenere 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 Avere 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 Avvocato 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 Hamburger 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Qui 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 Marrone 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 Benvenuto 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 Metà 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 Difficile Difficile Tenere Tenere Avere Avvocato Avvocato Hamburger Hamburger Dai un'occhiata Dai un'occhiata Qui Qui Marrone Marrone Benvenuto Benvenuto Metà Metà Presto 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 Luminosa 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 Sembrare sembrare onesto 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 ufficio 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 orgoglioso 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 inquinare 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 passaggio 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 autista autista dritto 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 presto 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 luminosa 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 sembrare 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 onesto onesto i kommen ufficero il incubo rio er movimiento in militare occupa lerno Passaggio Autista Autista Dritto Dritto